salutiamo picciotti cavuro cavuro ciao a tutti ragazzi sto volendo dal caldo oggi nuovo video originale e diverso strarichiesto da Martina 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 Meli siciliana doc che più siciliana di lei non c'è nessuno scusa se ho detto il tuo cognome devo assolutamente sapere tutti che sei tu che mai hai richiesto questo video in ASMR ma secondo me su Sare Channel sarebbe stato ancora più divertente perché io sono legata a parlare altri dialetti anche il mio faccio fatica a parlarlo però lei mi ha richiesto e lei mi ha scritto in privato delle frasi più la traduzione grazie Martina io proverò a leggerle in siciliano a parte le due parole che ho detto all'inizio che so gli accenti le altre parole non so dove va messo l'accento quindi aiuto più che rilassante sarà divertente spero questo video non mi prendete in giro sicuramente perché siete la maggior parte siciliani quelli che mi seguono ma in generale quindi quelli che guarderanno guarderanno questo video mettetevi a ridere ma non mi insultate mi raccomando siete clementi perché io non sono siciliana e quindi anche se amo la Sicilia sicuramente le arancine le arancine eccetera però io non so parlare i dialetti quindi ho paura allora prima dirò tutte le parole in siciliano e poi dopo vi dirò la traduzione in italiano se voi siete siciliani perdonatemi scusate voglio imparare altre lingue ma altri dialetti ma non sono capace sto già ridendo siete clementi ragazzi allora che figura brutta sto facendo non me la prendete se non so scrivere bene e se non so ripetere bene le pronunce se non ripeto bene le parole nel vostro letto se siete siciliani se non siete siciliani rilassatevi divertitevi prendete patatine e popcorn sarà un video originale diverso sto morendo da ridere a buccare a buccare a buccare facciamo ripetizione di parole in siciliano accupare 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 addonarese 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 pignata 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 capugliare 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 stregare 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 stricare lastima lastima moccatori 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 palumma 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 simana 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 pinzetto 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 seggia questa è l'unica cosa che sapevo in italiano seggia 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 cascia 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 zita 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 che non vuol dire zitta ma vi dirò dopo cosa vuol dire zita scupetta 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 delle parole a caso se avete altre parole da scrivere in altri dialetti magari volete un altro video con altre frasi in altri dialetti o altre frasi in siciliano ripetute in ASMR da me scrivetela nei commenti spero vi piaccia il video spero che venga bene spero di aver letto bene le parole con la traduzione giusta con la spiegazione giusta e l'accento giusto insomma capugliare attunarese occupare occupare appuccare appuccare pignata pignata strecare lastima muccatore scupetta scupetta palumma palumma amunì andiamo amunì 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 zita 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 simana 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 seggia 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 non lo so però siciliane in generale credo appuccare vuol dire cadere accupare vuol dire soffocare in italiano attunarisi vuol dire accorgersi capugliare, tritare pignata, pentola affrontaresi, vergognarsi io mi sto vergognando affrontaresi stricari, strofinare lastima, lamento io mi lamento sempre muccatori, muccatori fazzoletto scupetta, fucile palumma, colomba a colomba a pasqua l'uccellino che vuole, bianco pasquale zitta, fidanzata si mana, settimana settimana seggia la sedia pinzetto il pennello pennello cascia è la cassa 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 tunarisi pignata affrontaresi affrontaresi lastima strecare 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 muccatori scupetta palumma amoni amoni, con l'aceto sulla i, questo è semplice, zita, anche semplice, simana, ho scritto simona, va bene, non è simona, è simana, ma io la scrivo come la A in corsivo, quindi vabbè, simana, simana, non simona, che io capisco simona, perché scrivo male, però vabbè, simana, settimana, simana, cavoro, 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 è il caldo, io sto a occupare dal caldo, dal cavolo, occupare dal cavolo, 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 poi simana, settimana, seggia, sedia, pinzetto, pennello, cascia, cassa, e poi salutamo picciotti, bellissimo il siciliano, adoro, salutamo picciotti, salutamo picciotti, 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 se volete altri video con altre parole in siciliano, in catanese, in pugliese, in barese, in napoletano, in romano, fatemi sapere, che io ne farò altri, non so se vengono bene, se viene bene questo video, non lo so, spero di sì, a presto, grazie Martina, io ci ho provato, sticky sound, mi piacerebbe avere qualcosa di sticky, da fare un po' di video sticky sound, però non ho nessun oggetto. cavolo, che cavoro, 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 picciotte, salutamo picciotte, a prest, a prest.